il calendario dell'Apocalisse rivelato dagli arcangeli a Margherita Samper. Salve a tutti carissimi, oggi voglio parlarvi dell'Apocalisse che è stata rivelata a Margherita Samper, una mistica che ha ricevuto delle apparizioni e dei messaggi dai tre arcangeli Gabriele, Raffaele e Michele tra il 1968 e il 1970. Questi arcangeli hanno descritto per filo e per segno a questa mistica tutte le tappe dell'Apocalisse. Le riassumiamo brevemente, poi le passeremo in rassegna, ognuna nella loro specificità e singolarità, per cercare anche di decifrare gli eventi tragici di questi tempi e gli eventi che ci aspettano. La prima tappa dell'Apocalisse, secondo la rivelazione degli arcangeli a Margherita Samper, sarà l'avvertimento. La seconda è il miracolo, la terza è il castigo, la quarta è il sorgere dell'Anticristo, la quinta la conquista di tutte le nazioni da parte di Satana, la sesta è il segno della bestia, la settima è il sollevamento di tutto il popolo di Dio dalla terra, l'ottava le piaghe degli ultimi giorni, la nona la battaglia dell'Armageddon, la decima la nuova terra, l'undicesima i 1000 anni di pace, la dodicesima il nuovo cielo e il regno di Dio per tutta la terra. Bene, iniziamo a leggere i messaggi relativi all'inizio dell'Apocalisse. Dice Gabriele, l'arcangelo di Dio e l'arcangelo di Maria, regina degli angeli: la venuta di Gesù in gloria e maestà darà principio all'era di pace che tutti gli uomini desiderano ardentemente. Per questo scopo Gesù morì e risorse. Per questa ragione Gesù ascese al cielo. Per questa ragione egli si addossò le vostre colpe e lavò tutti dai vostri peccati con il suo sangue. Per questa ragione egli ha dato sua madre come madre di tutti gli uomini. Se egli ascese, è sicuro di ritornare. Se egli è il vero figlio di Dio, la sua parola è vera. Se in questa generazione egli non ritornasse, tutto allora sarebbe perduto. Infatti, senza la venuta di Cristo che porti la pace sulla terra, certamente molti uomini perirebbero per opera delle proprie mani che hanno la chiave dell'autodistruzione. Tutto allora sarà perduto e una profonda disperazione si stabilirà sul mondo intero. Il fumo nero porterà morte e gli uomini non vivranno più come figli di Dio. Queste totali tenebre di spirito diventeranno presto l'ultima punizione degli uomini, quando verrà la tribolazione e ogni speranza verrà meno. Allora la paura e il terrore afferreranno il cuore di ogni uomo sulla terra, poiché l'Anticristo regnerà e tutti i demoni dell'inferno domineranno con lui. Dalla bocca degli uomini usciranno bestemmie e oscenità. Le azioni degli uomini saranno di gran lunga peggiori di quelle dei demoni, perché quando l'uomo cade nel baratro della disperazione, nulla può intenerire il suo cuore e la pazzia sconvolgerà la sua mente. Senza Cristo non vi è luce. Quando la luce tremolerà, cosa avverrà? Dalla razza dell'uomo sarà partorita una razza di mostri. Gesù venne come piccolo bambino povero in una stalla.
ma anche allora la luce risplendette nelle tenebre di quel tempo. Egli portò con sé un messaggio per tutte le generazioni, ma il suo più importante messaggio fu per oggi. Chi ha orecchi per sentire, lasci che lo ascoltino. Cristo fece una promessa. Quando l'Anticristo inizierà il suo regno, il Figlio dell'uomo apparirà venendo su una nuvola e con lui tutte le schiere degli angeli per combattere contro gli spiriti maligni, e come certamente avverrà l'Anticristo, così Cristo Re verrà ad abbatterlo. Alzate le vostre teste e rallegratevi, perché quando queste cose cominceranno ad accadere, allora sappiatelo, la seconda venuta di Cristo sarà vicina, proprio alle porte. Questi messaggi vi vengono dati da noi che siamo gli arcangeli per volontà della Madre di Dio. È scritto con l'ausilio della penna tenuta da Margherita Samper, una povera serva di Maria, regina del cielo e della terra. La modesta famiglia è passata attraverso la povertà e l'umiltà, perdendo la stima di molti parenti e amici, schernita e senza mezzi, per provare la verità di quanto scritto. Ora, mentre loro lavorano, nei loro cuori c'è pace, perché credono alle parole e continueranno a farlo sino alla fine dei loro giorni, anche se non sanno dove li condurrà questo nostro messaggio. Gesù chiese una fede quanto un chicco di senape, e senza dubbio questa fede nei cuori di Margherita e di Carlo Sampaire e dei loro 3 figli. La piccola Patrizia parla a nome di tutti quando solennemente rivela: siamo poveri, non lo siamo, noi siamo ricchi nella Madre Maria. Ricchi infatti di un'incalcolabile ricchezza, perché è la Santissima Vergine che conserva viva la loro fede. Ella infonde speranza, mentre gli avvenimenti umani li riempiono di paura e scoraggiamento, perché suo figlio verrà una seconda volta, perché vi sarà pace, perché essi saranno portati in un posto sicuro quando verrà la tribolazione. Un posto sicuro? Dov'è un luogo sicuro in un mondo impazzito? Maria, Madre di Dio, l'ha promesso per tutti, i suoi veri figli che indossano lo scapolare marrone e recitano il rosario. Noi sfuggiremo alla tribolazione, al terrore, alla disperazione, con la nostra Santissima Madre che ci guiderà. Voi che amate e onorate la Santa Madre di Dio, continuate a pregare, pregate sempre di più devotamente dei giorni passati, perché ogni giorno che passa si avvicina il tempo di pace. L'obbligo gravoso della preghiera diverrà più pesante, ma alla fine vedrete il volto di Cristo che verrà a salvarvi, a portare ordine al posto del caos, pace ove prima vi era guerra e amore come vittoria sull'odio. Mantenete salda la vostra fede, poiché grande è il pericolo. Portate i vostri rosari sempre con voi e pregate in ogni momento disponibile. Non tutto è perduto per voi che amate Dio. Adorate il Figlio di Dio e onorate la Madre di Dio. Molti periranno in questi ultimi giorni, ma nessun figlio di Maria si perderà. State per incominciare a ricevere dei messaggi che dovete interpretare in questa luce. Sono messaggi di gioia e di speranza. Non ci proponiamo di spaventarvi, ma di aiutarvi. Maria sia la vostra speranza, la vostra guida, il vostro passaporto per la nuova terra che sorgerà dalle ceneri della vecchia. La seguirete al posto sicuro? Allora dovete ascoltare questi messaggi, perché la mappa è qui, se soltanto
sarete in grado di vederla. Fine prima parte. L'Apocalisse rivelata dagli arcangeli a Margherita Sempire.